OI LEGACCI METTE VIA CHI SPUTARE OH QUELLO LA CHE STAI TENEMI JERIC TRATTIENIMI PERCHE LO AMMAZO TRATTIENIMI STA CERCA DI SPUTAR OH TRATTIENIMI PERCHE LO AMMAZO JERIC TRATTIENIMI PERCHE MI STA SPUTAR FALO VINI UN PUTTAN ANCORA STA SPUTANDO L'altro mi sta sputando JERIC TIRALO VIA CHI STA SPUTANDO ACCO CAZZO DIMA Vieni via amico mio Non ci conviene metterti contro di noi Ti scotello la madre Vieni qua Lascialo stare Guardate ho questi lama succhia scroboli Come si permettono di sputare a me Ti impai Se proprio potevano sputare Vai vai Ora però mi sposto un friend Ma non potevo evitare di spostare te naturalmente Hai fatto bene perché no no non è vero No non è vero Tu hai spostato me e io lo sapevo Volevo spostare te dimmi Ecco perché io sono il tuo migliore amico Alex Alex Lion Lion Oh Lion mi senti Lion Adesso si doveva rompere il microfono questo Alex Lion Ma io non ci posso creare ma questo è uno scemo di guerra Ha rotto il microfono Non è vero Mi sento Lion Lion mi senti Adesso si adesso si adesso si Che bello Che cosa avevi rotto Non lo so Ha staccato e riattaccato Ah bravo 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 Dietro le fornacce Comunque non era vero che non ti si sentiva Ti stavamo prendendo pericoli E hito E sono si staccato e riattaccato Dai zitto Che non piace a nessuno Non è vero Non mi buttare ti prego Eh qua mi hai Allora qua Come ti permetti Cioè tu come ti permetti di dire Velatamente che io volessi fare ciò No Non so se lo vuoi fare Cioè tu cosa Fermati Tu cosa pensi che io Cosa avrei fatto secondo Cosa mi hai detto Che io ti avrei dato un pugno Per spingerti di sotto No assolutamente No no tu hai detto Non mi buttare di sotto Cosa pensi che io avrei fatto Perché me l'hai detto Cosa pensavi che io facessi Perché so che ti farebbe piacere Cosa pensi che Lion è un barbaro Eh No assolutamente Costruisci Costruisco Lion agisce per le volte più eleganti Ti ho dato un pugno Ti ho spinto di sotto No assolutamente No Non l'ho fatto Quindi possiamo affermare che le tue accuse In un momento di dolore In cui mi è sparito il su cammello Cazzo No Lion Puttana No se è questa Non lo devo Però era più che giustificabile Eh ragazzi È stato un momento delicato Questo qui Questo è uno Vabbè facciamone uno intanto Va bene Ok Mi sembra di parlare Con una cassiera del supermercato Che non vuole capire Che non ha i punti Ma ce li ha i punti No Eh La vuole una busta No Ma i punti ce li ha No La vuole una busta No E i punti ce li ha Eh Sì Eh quanti ne ha Zero Ha vinto una caffettiera Come è possibile No le tazzine Magari che sta di nuovo zitto come un demente Eh sì No Ma non hai capito E poi non puoi dire no Se quella cosa è vera Sì lo so Scusa un secondo Scusa un secondo Cosa Scusa un secondo No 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 Io non ho sentito Scusa un secondo Non voglio aver sentito Ho avuto un problemino Scusami Ti sei cagato addosso No che schifo Ti sei cagato addosso È l'unico problemino Che posso accettare Finito il tuo problemino Sì Spero di sì E allora inizia a parlare come si deve Perché se no Vai grande lion zappatore Su su lion Su su da lion Su Dai lion È normale Lascialo stare È troppo gasato Per questa cosa Facciamo incitamento Succede di nuovo Scusa I tuoi geniti Semmai ne avrai I tuoi geniti Diventeranno miei schiavi Ok È casato perché ci sta riuscendo A farla Ma Gerico Ma tu non servi a una mazza Ma perché Ho detto che mi serve una cosa Perché sei qua a guardarmi Ma perché sta facendo tutto lui Alex Alex ascolta Devi dire due parole a questo qua Perché non stava facendo niente Aspettavo che facevi te Ascolta Puoi fare dei rail per favore Fai qualcosa di utilità Per favore Gli dici Ma questo qua va preso a frustate Se gli vuoi dire una roba No no ti prego Ma frustate Come lo hanno cresciuto I suoi amici e parenti Sugli alberi Delle Delle banane Questo è Lui è una scimmia ragazzi Io gli ho insegnato a parlare Ma è una scimmia Esatto Schifosa Porta le malattie Alex Stai in guardia Stai in guardia Grazie a tutti.